Alessandro Manzoni, il Natale dagli Inni Sacri, 1833. Qual masso che dal vertice di lunga erta montana, abbandonato all'impeto di rumorosa frana per lo scheggiato calle precipitando a valle batte sul fondo, e sta? Là dove cadde immobile giace in sua lenta mole, né per mutarde secoli fia che riveda il sole della sua cima antica, se una virtude amica in alto noltrarrà? Tal, si giaceva il misero figliuol del fallo primo, dal dì che un'ineffabile ira promessa al limo d'ogni malor gravollo, donde il superbo collo più non potea levare. Qual mai, tra i nati all'odio, quale era mai persona che al santo inaccessibile potesse dir, perdona, far nuovo patto eterno, al vincitore inferno la preda sua strappar? Ecco, ci è nato un pargolo, ci fu largito un figlio, le avverse forze tremano al mover del suo ciglio, all'uom, la mano e i porge, che si ravviva, e sorge oltre l'antico onor. Dalle magioni etere sgorga una fonte, e scende, e nel borron de' tribuli vivida si distende, stillano mele i tronchi dove copriano i bronchi, e vi germoglia il fior. O figlio, o tu, cui genera l'eterno, eterno seco, qual ti può dir de' secoli, tu cominciasti meco? Tu sei, del vasto empireo non ti comprende il giro, la tua parola il fe, e tu? Degnasti assumere questa creata argilla. Qual merto suo, qual grazia a tanto onor sortilla? Se in suo consiglio ascoso vince il perdon, pietoso immensamente egli è. Oggi egli è nato. Ad Efrata, vaticinato, ostello, ascese un'alma vergine, la gloria di Israello, grave di tal portato, da cui promise è nato. Donde era atteso? Uscì. La mira madre, in poveri panni il figliol compose, e nell'umil presepio suavemente il pose. E l'adorò. Beata! Innanzi al Dio prostrata che il puro se le aprì. L'angel del cielo, agli uomini nunzio di tanta sorte non depotenti, volgesi alle vegliate porte, ma tra i pastor devoti, al duro mondo ignoti, subito in luce appar. E intorno a lui, per l'ampia notte calati a stuolo mille celesti, strinsero il fiammeggiante volo, ed accesi in dolce zelo come si canta in cielo a Dio gloria cantar. L'allegro inno seguirono, tornando al firmamento, tra le varcate nuvole allontanossi, e lento il suon sacrato ascese, finché più nulla intese la compagnia fedel. Senza indugiar cercarono l'albergo poveretto quei fortunati, e videro, siccome allor fu detto, videro in panni avvolto in un presepe accolto vagire il re del ciel. Dormi, o fanciul, non piangere. Dormi, o fanciul celeste, sovra il tuo capo stridere e non osin le tempeste use sull'empia terra, come cavalli in guerra, correr davanti a te. Dormi, o celeste, i popoli, chi nato sia, non sanno. Ma il dì verrà, che nobile eretaggio tuo saranno. Che in quel lume il riposo, che nella polve è ascoso, conosceranno il re.